Affermativo! Ok, ciao! Sopta Tik Tok! Chissi! Piazza di fuoco! Piazza di fuoco! Y'all be sorry! All right, sir! Whoop! Piazza di fuoco! Piazza di fuoco! All right, sir! Whoop! Hey! Look! Oh! Non finisce qui! Piazza di fuoco! Hop! Piazza di fuoco! Hadouken! Oop! Fatality! What that? Dai! Look! Chi sei? Affermativo! Gap! Piazza di fuoco! Piazza di fuoco! Piazza di fuoco! Piazza di fuoco! Celica di fuoco! All right, sir! Oh Dio Granata in arrivo Ehi sei Chi sei? Piaggio di fuoco Wow Ora hai se Ci sei? Affermativo Poico Ops Get in there Oop Zveglia Chi sei? Ops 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 Ti vuoi muovere? Mèche di questo What's going on? Ops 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 Perfetto Man oh man What's that? Get in there Me Boop T İns Tu sei? Ops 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 Removal T Ops Lo Ma sei fuori? Oroi, Sir! Lasciatemi stare! Ci sei? Affermativo! Oroi, Sir! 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 Fuoco! Ya, coward! Boring! Che sei, pianto di fuoco! Che sei, pianto di fuoco! Y'all be sorry! Man, oh man! Che sei, pianto di fuoco!